Padre mio, mi basterebbe anche la tua mitezza. La porterei come prova di salvezza. Possiamo salvarci! Se solo bastasse flesciarti il cervello. Via! Via, mostri, via, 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 mostri, via, mostri, via! Via! Via, via, mostri, basta, mostri, via, via, via! No! Voglio averti qui. Non riesco a vederci. Non posso imparare, non posso cadere per seguirti, non posso. Non ti vedo. Lì stai. Padre mio, cibati. Di me, mangiami. È anche tuo questo sangue, papà. Manina sul pollice, manina sul mignolo, stringi bello, seduto sulla mia mano. Stringi, stringi, che stai dritto, tieniti, ti porto. No, non lasciarmi, non lasciarmi, zitto, non dirlo neppure. Più in alto, più in alto, zitto, non dirmi vengo e poi io resto, resto, lì resto. Chissà come sarà mettere la lingua in bocca a un vecchio di 75 anni. Perché tu ci arriverai a 75. Eppure 80, e io sarò lì quando morrai, lì solo, nella camera ardente, a limonarti, a baciarti, a palparti, a toccarti, a stringerti, padre altrui, padre in un altrove ancor più remoto d'ora, e per una volta sangue e nervi si riuniranno a sangue e nervi vivi nella memoria di chi bacia. Lì forse ci sarà un evento che riguarda solo me, ma che vede partecipi entrambi. Su un ramo secco e arido è fiorito un fiore stanotte. Ci mancava poco che gli sfuggisse maggio. Non ci credevo ormai. Lo davo per spacciato il mio sguardo. Lo davo inutile. Quasi quasi io l'avrei tagliato.